Stadio Valentino Mazzola di Gaggi, ottavo turno in campionato di seconda categoria per il girone D. Il Castiglione di Sicilia rende visita alla capolista il Gaggi di mister Camarda, reduce dal successo rotondo per 4-0 infrasettimanale che ha permesso il passaggio al prossimo turno di Coppa regionale contro la Real Italia Franco Zagami. 4-3-3, questo è il consueto abito scelto dal tecnico giallo-granata per schierare il proprio Gaggi, con Montesanti tra i pali, di fronte a lui Filippelli, Mazza, Corica e Spadaro, cerniera di centrocampo composta da Cantarella, Costanzo e Cipolla, tridente con Riccina, Franco e lo Iagono. Dirige l'incontro il signor Alessio Torrisi della sezione 10 Reale, quando grazie alle immagini a cura di Carmen Saglin, montaggi Francesco Morabido. Passiamo al film di questa sfida, che si apre con il primo squillo di marca ospite con l'azione solitaria di Lupo, che conclude con un destro largo. Scorriamo fino al decimo di gioco, la risposta del Gaggi in questo tentativo di Cantarella neutralizzato da Sottile al 22esimo, lancio di Corica che trova la spizzata di Riccina, il quale facilita Franco, bravo a controllare, meno a calciare a rete al 28esimo. La difesa del Gaggi non alleggerisce perfettamente, conclude allora Garofalo, blocca però Montisanti alla mezz'ora di gioco, ci prova da piazzato il Gaggi, punizione di Cantarella neutralizzata da Sottili, contro risposta del Castiglione, contro il C, contro il V dall'altro lato, e Montesanti a bloccare il tentativo di Garofalo. Al 42esimo arriva lo sliding door di questa sfida, touche da rimessa laterale nell'area del Castiglione, svetta Franco tra una selva di maglie rosso-verdi, portando in vantaggio il Gaggi 1-0 al Valentino Mazzola. Sorprende anche le nostre telecamere il gol di Franco. Duplice fischio del direttore di gara e squadre che vanno negli spogliatoi così sul parziale di 1-0. Passiamo allora con le nostre immagini al film della ripresa. Al 54esimo attacca il Gaggi, palla messa dentro dallo Iagono, spazzata dalla retroguardia ospite sui piedi di Cipolla, che calcia però malamente largo. Al 67esimo un lancio lungo per Cantarella, il quale di testa innesca la velocità di Cipolla, che brucia sul tempo il diretto marcatore, servendo lo Iagono restituisce il numero 11 a Cipolla, calcia male tra gli applausi del Valentino Mazzola, e un Gaggi in fiducia ci riprova con la touche. Al 77esimo rimessa laterale lunghissima che innesca lo Iagono, praticamente libero di involarsi verso la porta avversaria. Ci prova al volo l'11, chiede scusa verso le tribune. Ancora Gaggi in avanti, vuol chiudere la partita con Franco che scappa via sull'autodestro, cross dentro per lo Iagono, Sottile si rifugia in corner. Attacchi caggitani che si fanno insistenti in questo finale. All'88esimo Cipolla serve Chirillo, la conclusione però è imprecisa anche in questa occasione. Si chiude invece la sfida sul tentativo largo dello stesso Cipolla, tra i migliori dei suoi quest'oggi, che non inquadra il bersaglio grosso. Segue solo il triplice fischio del direttore di gara, settima vittoria su 8 partite per il Gaggi, sempre più capolista del girone D di seconda categoria. Decide Franco quest'oggi, e allora come sempre un saluto amici appassionati, appuntamento come al solito alla prossima.